Scusa, sei un attimo spettinato Oddio, dove, dove Perché i ricci, sai, io ci tengo a queste cose, grazie Ho passato la piastra prima Ah, capisco, capisco, vabbè Sto vendo Mi raccomando Sì, sì, grazie Prego Attenzione, i giochi stanno per iniziare Così la gente scappa La voce è andata Via Olympia, Olympia No, dai, ragazzi Scusate, non è cattiveria, ragazzi Tutti bravi Però, secondo me Ecco l'ultimo Secondo me va a premiare il tuffo a petto tangelo suo Perché già Sì, sarà meglio Brava Vabbè, ragazzi in alto Chi volete, dai Negri Non sono i bastardi I badori Mi mac Katie Non sai Ho capito, voglio dire la cosa Vai tutti, vieni Mi mani Vai Chris Puoi venire la squadra bianca Una cosa del genere No, dai La faccia Ci riportiamo Tutti La scusa La rega Tirate Ma fa culo Siamo tre Siamo in play, che chiaramente tu pari che sei, quindi cito. Pronti, in tre, due, uno, vai! E poi! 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 Eravate un po' troppi da qua, ma che... Tirato! Tirate su! No! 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 Vai, mi tira! Tira cosa? Vieni qua! Qui! Vieni qua! Aspetta! Porca madosca! C'è l'ernia qua! Si deve essere la guarda, vai! Sì! Ma che! Oh! Quattro che torbino! No, ti sei spustata! Sai che si può andare, lei! Non è il tuo! Non è il tuo! Non è il tuo! taglia uno tira il sifrusto avanti con ste bracine ma padre avanti con ste bracine a rilasciate hai fatto bene sei una brava persona mi raccomando riprendi la sofferenza di chi si fa male ok guarda qua mi sono messo a fare, guarda lì 1,2,1,2, vai ragazze e vince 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 e non si può risaltare a ritorno a ritorno e ritorno è caduto incidente di percazzo vai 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 ultimo tag è sei fermi ma che ti sono fermata abbiamo pareti mi prego non li facciamo non è questa che vince poi vince continui mangi vai indietro indietro No, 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 no! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sono 5 metri a testa. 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 No. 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 Come? Sono scappati? Cioè, vabbè Sì, prego La cercare serve mio, lo potrei avere? No Un altro bel finale del parco spray Grazie